Tu mi fai girare, tu mi fai girare come fossi una pangola Poi mi porti giù, poi mi porti giù come fossi una pangola Estate 2010 signori, questa notte siamo qui alla Lanile Beach Location che ha ospitato sempre grandissimi ospiti E questa notte avremo direttamente l'alpidità di Milano Marittima Stefano Vitullo E allora siete pronti ad entrare nel divertimento? Welcome to the show! Ciao Sensazione TV! Facciamo un saluto agli amici di Sensazione TV! Ciao Sensazione TV! Un saluto agli amici di Sensazione TV Un saluto da DJ Busiello a Sensazione TV! Ciao a tutti! Ciao a tutti! Amici di Sensazione TV! Ciao Sensazione TV! Facciamo un saluto agli amici di Sensazione TV! Ciao Sensazione TV! Ciao Sensazione TV! Ciao Sensazione TV! Senti come sta andando la serata? La serata ecco benissimo Guarda La serata è carica carica di alcol Questo è il bello del live Senti ma come è iniziata la tua carriera? La mia carriera è iniziata per... Stranamente per gioco Quando mi trovavo in spiaggia La mia famiglia gestiva uno stabilimento balneare E niente Per sostituire un vocalist di Milano Marittima Mi hanno messo in mano il microfono E si è diventato il re delle voci italiane Da lì è stato un lungo cammino Tanta fatica Tanti sacrifici Ghiaccio, neve, inverno Però devo dire che ne valsa la pena Senti che cosa vuoi consigliare ai nuovi speaker Ai nuovi talenti che stanno emergendo? Adesso c'è scoppiata la vocalist mania Quindi un consiglio è quello di avere personalità Se dovete iniziare a fare i vocalist Bisogna uno conoscere le canzoni Due avere un proprio stile Non copiare gli altri Non imitare Che bene o male le frasi sono quelle Avere un proprio carattere Anche quando si lavora Senti che differenza hai trovato Dalle serate del nord e quelle del sud? Ma guarda ultimamente Si sta un po' uniformando tutta la penisola Magari al nord sono un pochino più organizzati Sul discorso tavoli e staff Però anche il sud negli ultimi anni È cresciuto molto Senti il nostro programma si chiama Sensazioni TV Su che sensazione hai provato questa notte? È una sensazione smart No a parte gli scherzi Una sensazione molto bella Un locale molto accogliente La gente ha molta voglia di divertirsi Io colgo l'occasione Per invitare i vostri Telespettatori A venire giù a Otranto Al Balnearia Al Living Garden Io sarò giù dal 7 al 22 agosto Facciamo un saluto agli amici di Sensazioni TV Ragazzi mi raccomando In macchina non fate cazzate Quando guido io non scherzo E poi volevo dire una cosa Mi raccomando quest'estate Trombate ma trombate col cervello E con i preservativi Sì quelli sempre Mi raccomando Sensazioni TV È il web più bello Ciao Grazie Ciao Questa serata Lui è Victor Buonasera Ciao ragazzi Buonasera a tutti Com'è andata la serata? È andata la grande Come potete vedere Abbiamo fatto una bella serata Ce l'abbiamo direttamente Il VJ di Pineda in Milano Marittima Stefano Vitullo Poi ci sarò anche io Victor All Stars Con Mario e Michele Vari DJ Senti vogliamo fare un saluto All'organizzatore numero uno Il tuo socio Salutiamo il mio socio Il mio grande Nunzio Quaglietta Nunzio Quaglietta Tutto lo staff Anche al compleanno di Antonio Smart E vi aspettiamo tutti quanti Per la grande serata Del 31 luglio Qui con Steve Angelo Infinity La grande serata qui All'Arenile Reload Vi aspettiamo in tanti ragazzi Senti il nostro programma Si chiama Sensazioni TV Tu che sensazione hai provato Questa notte qui all'Arenile? È una sensazione di brividi Ragazzi Sensazioni di belle grande Belle gnocche Grande belle fighe Grande belle donne Una grande serata Un gran divertimento E vi aspettiamo tutti quanti Insieme alle telecamere Sensazioni TV Victor All Stars Anunzio Quaglietta Il 31 ragazzi Mi raccomando Il 31 luglio A Arenile Reload Steve Angelo Solo per voi Targato Infinity Naturalmente Targato Infinity Con Sensazioni TV Facciamo un saluto Gli amici da casa Ciao ragazzi Ciao All Stars Ignaction Sensazioni TV Noi siamo i numeri uno Tutto il resto È game over Ed anche per questa notte È tutto Sensazioni TV Vi augura una buona notte Vi ricordo il nostro sito www.sensazioni.tv See you later Noi siamo i numeri uno De referred to Come buss Hotel E si puso una bambola Come buss hill